tutti e bentornati su Katie & Made, io sono Katie ed oggi andremo a realizzare insieme un nuovo progetto, una nuova borsa. Questa borsa davvero particolare seppur comunque semplice, adatta anche alle principianti, quindi tranquille. Ho realizzato una base con il cordino Inda Big argento, ma poi l'ho rivestita con questa lavorazione appunto rete, quindi poi durante il tutorial vedrete quanto è semplice realizzare una borsa del genere. Ovviamente è completamente personalizzabile sia nei colori sia nei filati. Ho utilizzato filati Borgo dei Pazzi. Nel box informazioni trovate il link diretto al sito insieme al mio codice sconto di 5 euro valido su tutti i prodotti presenti sul sito. Sul sito troverete anche questi manici di cui mi chiedete sempre il tutorial, ma arrivano già pronti, non li realizzo io, quindi potete prenderli già realizzati e pronti da applicare sulle vostre borse. Ovviamente sono disponibili in tutte le colorazioni di cordino presenti sul sito e sia con finiture argento che oro. Comunque, come vi dicevo, un progetto veramente molto semplice, perfetto per le principianti. Io al momento non ho applicato una chiusura, ma potete tranquillamente applicare una chiusura magnetica o due per tenerla più chiusa, o come vi ho detto anche alla fine del video potreste mettere anche una cerniera. Comunque vi ho dato le stesse indicazioni anche alla fine del video, quindi alcuni consigli li troverete alla fine del video. Non mi dilungo comunque più di tanto perché vi ho spiegato tutto in maniera dettagliata durante il tutorial. Vi ricordo di continuare a seguirmi sui miei social per non perdervi tutte le anteprime e le novità, iscrivervi al canale per non perdervi tutti i prossimi tutorial e supportarmi in maniera gratuita. A questo punto vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questo progetto e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Per questo progetto avremo bisogno di circa 500 grammi di cordino Inda Big, nel mio caso colorazione numero 1, circa 100 grammi di cordino Inda, io ho utilizzato questa bellissima colorazione lilla, una coppia di manici intrecciati Inda colorazione numero 1, un uncinetto numero 6 ed un uncinetto numero 3,5, ago da lana e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. Partiremo dalla base, utilizzeremo l'uncinetto numero 6, cordino Inda Big, facciamo un cappio ed avviamo 8 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Queste 8 catenelle corrisponderanno esattamente a 7 cm, quindi questa sarà più o meno la profondità della nostra borsa. Quindi in base alla profondità che volete dare alla vostra borsa avvierete più o meno catenelle. A questo punto, partendo dalla seconda catenella dall'uncinetto, andiamo a lavorare una maglia bassa in ogni catenella e procederemo in questo modo lavorando in righe di andata e ritorno a maglia bassa fino a raggiungere la larghezza che ci occorre. Qui in alto troverete il numero totale di righe che lavorerò io insieme alla misura in centimetri, ma potete comunque modificare queste misure. Quindi procediamo lavorando la nostra base, facciamo poi una catenella, voltiamo il lavoro e continuiamo sempre righe di andata e ritorno a maglia bassa. Bene, una volta lavorato il fondo, ovviamente se volete realizzare una borsa più larga andrete a lavorare più righe di lavorazione. A questo punto, una volta raggiunta la misura che ci occorre, andiamo a fare il giro di rifinitura. Quindi faccio una catenella e procedo lavorando una maglia bassa nello stesso punto di base. Quindi inserisco l'uncinetto e lavoro una maglia bassa. Dopodiché procederò lavorando una maglia bassa per ogni riga che ho sottostante. Entrerò quindi in ogni punto di ogni riga sottostante e lavorerò una maglia bassa fino ad arrivare nell'angolo. Mi ritrovo esattamente nella catenella nell'angolo, in questo punto vado a lavorare una maglia bassa
una catenella ed una maglia bassa. Lo stesso procedimento lo ripeterò anche su quest'altro angolo, mentre negli altri punti lavorerò semplicemente una maglia bassa per ogni punto. Termineremo quindi il giro esattamente in questo punto dove andremo a chiudere. Lavoriamo anche l'ultimo punto, dopodiché non andiamo a fare una catenella, bensì andiamo a chiudere con asola di chiusura, quindi ci inseriamo con uncinetto dall'interno verso l'esterno nel primo punto, prendiamo il filo, lo portiamo all'interno e ci inseriamo nella metà catenella esterna dell'ultimo punto lavorato. In questo modo ci inseriamo all'interno dell'asola, tiriamo il filo, prendiamo il filo e portiamo fuori, facciamo una catenella, questa andrà a sostituire la prima maglia bassa, dopodiché all'interno di questo punto che va a sostituire la catenella, cosa facciamo? Andiamo a prendere solo la metà catenella esterna, ci aiutiamo con l'uncinetto in questo modo e all'interno di questo punto andiamo a lavorare 2 maglie basse, quindi una e 2. Vedete, in questo modo comunque resterà una solina al di fuori, quindi come se abbiamo lavorato in costa retro, e andremo a lavorare una maglia bassa in costa retro in ogni punto, facendo questo aumento, quindi 2 maglie basse nello stesso punto in ogni catenella che abbiamo nell'angolo. Sugli altri punti ovviamente lavoreremo una sola maglia bassa. Qui ho la catenella dell'angolo, lavoro 2 maglie basse nello stesso punto, quindi faccio un aumento e poi procedo normalmente lavorando una maglia bassa per ogni punto. Procederò in questo modo fino ad ultimare il giro. Bene, ho terminato il mio giro, lo vado a chiudere con asola di chiusura, quindi inserisco l'uncinetto nel primo punto dall'interno verso l'esterno, prendo l'asola, la porto all'interno, inserisco l'uncinetto alla base di quest'asola, all'interno dell'asola, tiro il filo, faccio una catenella che mi sostituirà la prima maglia bassa. In questo modo chiuderemo in maniera invisibile. Se preferite potete anche andare a lavorare a spirale, quindi mettendo il marcapunti nel primo punto e lavorando a spirale, perché io procederò lavorando a maglia bassa, quindi lascerò il corpo borsa molto semplice. Se preferite potete anche variare il punto di lavorazione. Qui in alto vi lascerò la playlist dei tutorial di punti che abbiamo visto qui sul canale, quindi procedo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante, non farò ulteriori aumenti, se preferite potete farne tranquillamente sempre negli angoli, e procederò in questo modo fino a raggiungere il totale di giri che trovate indicato qui in alto insieme alla misura in centimetri che sarà l'altezza della borsa. Sentitevi comunque libere di variare le dimensioni se preferite una borsa più grande. Quindi raggiungiamo le misure desiderate e poi ci rivediamo per vedere come procedere. Bene, ho lavorato in totale 16 giri, ho raggiunto 19 cm di altezza, quindi a questo punto posso andare a tagliare il filo, chiudo con asola di chiusura . A questo punto andremo a lavorare inizialmente in queste asoline che sono rimaste libere sul fondo,
Quindi mi prendo il cordino del secondo colore, io utilizzerò un cordoncino più sottile, nello specifico il cordino Inda. Faccio un cappio iniziale e vado a prendere l'uncinetto numero 4 adatto per questa tipologia di filato. Fatto il cappietto, ce lo teniamo sull'uncinetto e ci andiamo ad agganciare in un punto qualsiasi di queste asoline. Quindi inserisco l'uncinetto in questo modo, prendendo proprio l'asolina, prendo il filo e lavoro una prima maglia bassa. In questo modo, dopodiché vado a lavorare 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, salto una catenella, quindi questa, vado nella successiva, inserisco l'uncinetto e lavoro una maglia bassa, in questo modo. Poi di nuovo 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, salto una solina, vado nella successiva e lavoro una maglia bassa e dovrò ripetere questo procedimento per tutto il giro, quindi per tutto il fondo fino ad arrivare esattamente qui. Bene, una volta terminato il giro dobbiamo andare a chiuderlo, quindi facciamo 2 catenelle, ci ritroveremo con un punto da saltare, quindi non lo lavoreremo, facciamo una maglia alta esattamente nella prima maglia bassa che abbiamo lavorato, quindi inseriamo l'uncinetto e andiamo a lavorare una maglia alta. In questo modo ci ritroveremo esattamente al centro dell'archetto, facciamo poi una catenella che fungerà da prima maglia bassa, procediamo poi lavorando 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5 e andiamo a fare una maglia bassa nello spazio successivo, quindi inseriamo l'uncinetto nello spazio e lavoriamo una maglia bassa, di nuovo 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, spazio successivo inseriamo l'uncinetto e lavoriamo una maglia bassa e questo sarà il procedimento che ripeteremo per tutto il giro ma anche per i giri successivi, quindi andremo a chiudere sempre nello stesso modo. Ora terminiamo questo giro, vi faccio vedere poi come chiudere il giro e poi vi lascerò continuare da sole. Terminato anche questo giro facciamo sempre 2 catenelle, 1 e 2 ed una maglia alta la faremo nella prima catenella che abbiamo lavorato, quella che va a sostituire la prima maglia bassa, quindi inseriamo l'uncinetto esattamente qui al centro proprio della catenella e lavoriamo una maglia alta. Quindi questo è il procedimento di chiusura di ogni giro. Dopodiché si riparte con una catenella che sostituisce la prima maglia bassa più 5 catenelle che sono quelle per formare l'archetto. Si va poi a lavorare una maglia bassa all'interno dell'archetto successivo e si continua così fino a ricoprire tutta l'altezza della nostra borsa. Io vi lascerò i giri indicativi qui in alto insieme alla misura in centimetri, ma calcolate che potete regolarvi tranquillamente con l'altezza della vostra borsa, quindi ricopriamo tutto il corpo borsa e poi ci rivediamo per vedere come procedere.
Bene, ho lavorato tutti i miei giri a punto archetti, sembrerà che non ricopro perfettamente il corpo borsa, ma in realtà dobbiamo tirare per bene la lavorazione. Quindi come potete vedere arrivo perfettamente al bordo. Ho lavorato in totale 13 giri. A questo punto posso tagliare il filo, bloccarlo tra le maglie e posso andare a riprendere l'altro cordino per fissare la parte appunto archetti al resto del corpo borsa. Quindi ora ci riprendiamo l'uncinetto numero 6, il cordino in da big, faccio un cappio iniziale e mi vado ad agganciare in un punto qualsiasi del bordo. Ho messo dei marcapunti per tenere alzata questa parte, quindi cosa faccio? Parto proprio dall'archetto, quindi mi inserisco all'interno dell'archetto nel punto in corrispondenza e vado a lavorare la prima maglia bassa. In questo modo. Nel punto successivo lavoro una maglia bassa solo prendendo il bordo della borsa, quindi non l'archetto. Poi andiamo a fissare l'archetto successivo, quindi inseriamo l'uncinetto nell'archetto e nel punto successivo sul bordo e lavoriamo una maglia bassa. E faremo lo stesso anche per il punto successivo, quindi inseriamo l'uncinetto all'interno dell'archetto e nel punto successivo sul bordo e lavoriamo una maglia bassa. Procediamo lavorando una maglia bassa solo sul bordo nel punto successivo e poi di nuovo una maglia bassa nei due punti successivi entrando anche nell'archetto successivo. In questo modo 1 e 2, poi maglia bassa solo sul bordo e poi di nuovo una maglia bassa nei due punti successivi entrando anche nell'archetto successivo. Quindi andremo a ripetere questo procedimento per tutto il giro. Bene, una volta che avremo lavorato tutto il giro, come potete vedere ho alternato due maglie basse ed una maglia bassa, ma non sempre. L'importante comunque è andare a fissare questa parte appunto rete al bordo della borsa, quindi quando era necessario ho lavorato semplicemente una maglia bassa all'interno dell'archetto. Non cambia nulla, non ho fatto nessuna diminuzione né aumento, ho semplicemente lavorato i punti che avevo sul bordo della borsa. Una volta quindi terminato il giro possiamo tagliare il filo e chiudere con asola di chiusura. Andremo a chiudere nel secondo punto, quindi non nel primo, altrimenti si creerebbe un punto in più, quindi ci inseriamo nel secondo punto e andiamo a chiudere con asola di chiusura come facciamo di solito. A questo punto non ci resta che andare ad applicare i manici. Io li applicherò direttamente sul bordo della borsa, ma potete utilizzare anche dei moschettoni tondi o dei ponticelli e poi applicare il manico al moschettone o al ponticello. Qui comunque in ogni caso abbiamo già il moschettone collegato ai manici che, ripeto, non realizzo io ma sono realizzati direttamente da Borgo dei Pazzi, e quindi li vado ad applicare proprio con questi moschettoni al bordo della borsa. Quindi mi prendo più o meno le misure e andrò a posizionare a circa 5-6 cm dal laterale. Quindi per fare questo andiamo a piegare perfettamente il bordo a metà e poi ci andiamo a prendere le misure. Mettiamo un marcapunti per segnalare il punto, ripetiamo lo stesso anche sull'altro lato. Ovviamente andrò ad applicare il manico non proprio sulla catenella ma sulle maglie sottostanti. Avendo lavorato con un cordoncino bello spesso non si rovinerà la lavorazione della borsa. Quindi prendo il manico, apro il moschettone e lo faccio passare proprio alla base della maglia bassa in questo modo
Ripeto lo stesso procedimento anche sull'altro lato. E poi sul retro mi regolo con quello già applicato. Bene, siamo giunti al termine del tutorial. Questo sarà il risultato finale del nostro progetto, una borsa veramente particolare con questa trama tridimensionale. Questo progetto potete personalizzarlo veramente come volete, sia nei colori, quindi giocare magari con i colori a contrasto, sia con la tipologia di filato, perché magari potete lavorare questa parte a punto rete con un filato diverso e quindi renderla ulteriormente particolare. Quindi è un progetto personalizzabile a 360 gradi. Anche per quanto riguarda i manici potete personalizzarli secondo i vostri gusti. Potete anche realizzarli direttamente con lo stesso filato. I manici in questione non li ho realizzati io, ma arrivano già pronti, realizzati da Borgo dei Pazzi. Per quanto riguarda la chiusura, io ora al momento l'ho lasciata così, ma potete mettere una chiusura magnetica o due per tenerla più chiusa, oppure una cerniera. Nel caso della cerniera però dovete applicare i manici sui ponticelli, quindi dovreste applicare i ponticelli e tenere il bordo libero. Per quanto riguarda la fodera potete fare una fodera molto semplice, trovate il mio tutorial facilissimo sul canale, vi lascio il link nel box informazioni qui in basso. Quindi spero che questo progetto vi piaccia. I filati utilizzati sono di Borgo dei Pazzi. Nel box informazioni qui in basso trovate sia il link diretto al sito che il mio codice sconto di 5 euro valido su tutti i prodotti presenti sul sito. Continuate a seguirmi sui miei social per non perdervi tutte le novità e le anteprime dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale per non perdervi tutti i futuri tutorial. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito. Vi mando un bacio, un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo tutorial. Ciao!